qua per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno del cancro o ascendente cancro. Andiamo a vedere come sarà quest'anno 2026 andando a fare una bellissima esposizione tenendo conto delle 12 case astrologiche, ossia la casa dell'ascendente, cosa accadrà nel lavoro, cosa accadrà nell'economia, cosa accadrà nelle relazioni sociali, cosa accadrà nell'amore, cosa accadrà alla tua forza vitale, quali sono le trame più oscure, che cosa può accadere, che non sai, il karma, l'occulto, tutto ciò che riguarda il lavoro, la salute. Andiamo a fare una bellissima esposizione per quanto riguarda tutte le 12 case astrologiche, così che tu possa avere un sentiero da seguire durante l'anno e grazie alle pratiche che facciamo insieme seguire il capolavoro della tua vita. E per chi ancora non avesse iniziato la pratica dei 21 giorni, la trovate qua sotto all'info box in descrizione. Poi a gennaio partiranno le masterclass da cui, per le quali vi potete iscrivere dal sito web appena lo sistemiamo, e a meno che quando pubblico questo video non è già sistemato tutto. Quindi ragazze mie ragazzi, è un anno strabiliante perché è un anno 1. Il 2025 è stato un anno 9, un anno di chiusure karmiche, di spazzare via vecchi modi di essere, vecchi modi di intendere la vita, fondamentalmente di intendere la vita come un dono e tutte le emozioni che ci ricordano questo dono ci autopotenziano. Quindi, che cos'altro vi volevo dire? Per quanto riguarda la Luna e Venere, se avete la Luna in Cancro o Venere in Cancro, guardatevi solo la quinta e la settima casa, ok? Quando li andiamo a elaborare. Quindi, detto questo, ragazze mie ragazzi, partiamo. Allora, andiamo a fare tutte le 12 case astrologiche e alla fine del nostro viaggio andremo a prendere le carte del drago immaginale che ti daranno il rituale della buona riuscita per quest'anno. Allora, da unire alla pratica, al rituale del vostro segno zodiacale che è uscito, ok? Allora, andiamo a vedere tutte le 12 case astrologiche. Metteremo 3 carte per ogni casa. Prima casa, la casa dell'ascendente. Come iniziamo l'anno? Chi sei e come iniziamo l'anno? Mettiamone una, 2, 3. Poi la seconda casa, la casa dell'economia, dei soldi, delle risorse, del valore. Una, 2, 3. La terza casa, la casa dei viaggi brevi, della comunicazione, degli studi, degli interessi personali. Una, 2 e 3. La quarta casa è la casa della casa, cioè è la casa della famiglia, delle radici, possedimenti immobiliari, debiti karmici ereditati da antenati. Vediamo. 1, 2 e 3. Quinta casa è la casa della creatività, dello svago, dell'amore per la vita, anche dell'amore leggero, dei flirt, della voglia di vivere. Vediamo. Quinta casa, 1, 2, 3. La sesta casa è la casa del lavoro e della salute. Vediamo. 1, 2, 3. La settima casa è la casa delle relazioni stabili, degli amori duraturi, anche dei contratti. Settima casa, 1, 2, 3. Poi l'ottava casa è la casa delle grandi trasformazioni, delle trasformazioni profonde, della morte e della rinascita, della sessualità, dell'occulto. Vediamo. 1, 2 e 3. La nona casa è la casa dei viaggi lunghi, anche degli studi superiori, delle credenze, della fede, dell'oltre, dell'evoluzione spirituale, della filosofia. Vediamo. 1, 2 e 3. La decima casa è la casa del successo, cioè dove avrai successo quest'anno?
dove brillerai, e anche la casa della carriera, degli obiettivi personali. Vediamo dove realizzi qualcosa di importante quest'anno, dove brillerai. 10ª casa. 1, 2 e 3. L'11ª casa invece è la casa delle amicizie, le cause comuni, anche dei nuovi alleati, dei progetti di gruppo. Vediamo. 1, 2, 3. E la 12ª casa è la casa del karma e dell'occulto. La casa che ciò che non sai, che non ti vedi arrivare, no? Le prove di vita, le sfide karmiche. Vediamo, 12ª casa, cancro. 1, 2 e 3. Allora, ragazze mie, ragazzi, facciamo un bel respiro e partiamo. 2026, cancro. Allora, partiamo. Prima casa, 5 di coppe, la stella, il 2 di coppe. Allora, prima di tutto merita un applauso questa prima casa. Allora, entriamo nel 2026 con un'emozione un po' sospesa, un rimorso, una delusione, un quasi, no? Qualcosa che ha fatto male e che però non ha il potere di assolutamente di definire quest'anno. È solo l'ultimo strato che si sta staccando. Poi, bam, arriva la stella. La guarigione. Non è una guarigione così questa, per questo ti ho fatto l'applauso. Ma quella che arriva quando finalmente si capisce perché è successo quello che è successo. Cioè è come se l'universo ti dicesse: adesso puoi brillare senza chiedere il permesso. Adesso puoi ricominciare dal tuo talento, dalla tua voce, dal tuo desiderio puro. E tutta questa meravigliosa scena viene chiusa da 2 di coppe che mi dice: è proprio un dono. L'identità del 2026 per te è un'identità che si apre all'amore. Non perché hai bisogno dell'amore, ma perché finalmente sei guarita abbastanza da poter scegliere. Questo è un anno in cui tu sarai magnetica, magnetico, dolce, desiderabile, luminosa, luminoso. È proprio la tua natura. C'è un anno dove la percezione di te si riallinea con il cuore. Cioè, stupendo. Che significa in pratica? Ti rialzi da una delusione, ritrovi fede, fiducia, creatività, direzione, incontri o ritrovi una persona con cui c'è uno scambio vero. Cioè, la tua energia parla proprio d'amore, prima ancora che tu apri bocca. Cioè, sarai amore, amore puro. È fantastico. La stella ti guida nelle relazioni. Qua vi siete alleati con le emozioni della dolce tristezza, dolce malinconia, vi vedo già. E questo porta a una soddisfazione senza precedenti. Bellissimo, bellissimo. Vediamo cosa ti dice adesso la seconda casa. Allora, seconda casa è la casa del denaro, dei possedimenti, delle risorse. Vediamo. Il 5 di denari, il cavaliere di coppe, wow, il 9 di denari. Beh, qua raggiungi un'autosufficienza molto importante, per qualcosa che ti motiva a livello emozionale. Allora, inizialmente, l'inizio dell'anno ti senti un po' manchevole di qualcosa. Abbiamo 2-5, iniziando, 5-5. È come se ti dovessi alleare alla dea della penia. Sai che quando tu ti allei alla dea della penia, poi nasce arriva Poros, perché Penia si sposa con Poros, che è l'ingegno, e nasce amore, che è proprio la prosperità. Quindi inizi l'anno con una sensazione di mancanza, però non è per forza una mancanza reale questa. Io credo che sia più che altro che c'è 9 denari qua, la paura della mancanza. C'è quella voce che ti dice: sto facendo abbastanza, ce la farò, devo stringere la cinghia. Cioè, il punto qua non è la difficoltà in sé, il punto è che questa carta mi mostra il tuo vecchio programma mentale.
Cioè, un programma che nel 2026 viene completamente disattivato, distrutto. Perché? Perché subito dopo c'è il Cavaliere di Coppe. Arriva una proposta, un invito, un'occasione che nasce da o una relazione, o una collaborazione, o da un contatto umano. Cioè, è come se l'universo ti dicesse esci da questo freddo e vieni a ricevere. Il Cavaliere di Coppe qua ti porta soldi, sì, ma soprattutto porta possibilità nuove, più creative, cioè più coerenti con il cuore, ti motivano. Porta un progetto che piace, un cliente che si innamora della tua energia. Guarda che energia c'hai qua, eh? Un'offerta che tocca la tua sensibilità, qualcosa che sembra quasi troppo bello per essere vero, mi vorrebbe da dire. Però invece è concretissimo. Perché? Perché c'è il 9 di denari qua. Qua vedo la tua prosperità, il lavoro che viene ripagato, il valore che viene riconosciuto e una carta di autonomia finanziaria, di sicurezza economica costruita con stile. Qua c'è una grande donna che sta con stile, no? Con classe, con grazia. Cioè, allora, io vedo che quest'anno parti con un piccolo timore economico o da una fase di ristrettezza, ricevi un'opportunità che arriva tramite una persona, un aiuto, una porta che si apre, una proposta concreta, arriva una condizione di agio, di benessere quasi, ma è vero, indipendenza economica, cioè guadagni più di prima, ok? Gestisci anche i soldi con più maturità, soprattutto cambi soprattutto la tua identità economica, da ho paura di perdere a so che posso creare, cioè è probabilmente l'opposto. Ma il 9 di denari ti dice un'altra cosa importantissima: quest'anno tu puoi costruire un tuo spazio, un tuo progetto personale, qualcosa che ti rende libera, libero. Anche una piccola attività parallela che diventa molto forte, te lo dico con queste carte. Sei guidata dalla buona stella qua, voglio dire. Bellissimo, sono contenta di questo, veramente contenta. Muori ogni giorno e non te ne accorgi. Guardati, stesso posto, stessi pensieri, stesso te, come un cadavere che respira. Alcuni lo chiamano morte in vita, altri lo chiamano sonno dello spirito. Tu come lo chiami? Per risvegliarti devi attraversare una morte, non simbolica, non metaforica, quella vera, dove l'identità che hai costruito si disintegra. Un mistero il cui fuoco è divampato e indisturbato nella storia. Gli sciamani lo praticavano da millenni. Respiri che spingono la coscienza oltre il corpo, archetipi che scavano nell'ombra, passaggi che bruciano l'ego. Non è guarigione, è annientamento. La conquista, il tuo obiettivo. E lo godrai, certo che lo godrai, ma non sarai tu a goderlo. Sarà chi diventerai. 5 porte, 90 minuti per attraversare ciascuna. Entri vivo, esci diverso. O non esci. Scegli ora. Tra un anno guarderai indietro e saprai quale porta hai preso. Vediamo la terza casa, che è la casa dei viaggi brevi, degli studi, delle comunicazioni, anche dei fratelli, delle sorelle, del tuo intorno, no? C'è l'appeso. 7 di bastoni e il cavallo di bastoni. Ci può essere qualche scontro in famiglia o mettere dei limiti a delle situazioni. Allora, la terza casa qua ti chiede di rivedere alcuni punti di vista su quest'area. Allora, cosa vuol dire? Se ci possono essere qua dei limiti o difenderai il tuo spazio personale all'interno della famiglia. Questo ti darà anche più slancio, più creatività. Sì, all'inizio proprio dell'anno ti sentirai un po' sospesa, un po' sospeso, come se l'idea giusta fosse lì ma ancora in gestazione. Potrebbero esserci dei fraintendimenti con un fratello, te lo sto dicendo, con una sorella, oppure con una persona vicina.
Oppure semplicemente tu senti il bisogno di osservare, di non reagire, ok? Fatto sta che è tempo di maturazione interiore qua, di ascolto profondo. Perché questo appeso qua sta cambiando il tuo modo di pensare all'interno di quest'area. Cioè ti sta portando a guardare la comunicazione in modo più libero, meno difensivo, più ispirato, no? Dove non ti devi difendere, ma devi essere ispirata nella comunicazione. Infatti, come se difendessi le tue idee col 7 di bastoni, come se dicessi mi sto difendendo, sto affermando il mio spazio. È come se all'inizio c'è questa sospensione e poi tu dici ok, basta farmi mettere in dubbio, basta trattenere la mia verità. Quindi io ti vedo che inizi a prendere posizione, difenderai un'idea, riorganizzi i tuoi obiettivi, ti fai rispettare in una conversazione, metti dei confini chiari con una persona vicina, che siano fratelli o amici stretti. Però questo 7 di bastoni di solito rappresenta un piccolo contrasto, cioè qualcosa da chiarire con una persona, un'opinione da proteggere tua, o un progetto da non lasciare andare, no? E poi questo cavaliere di bastoni cambia totalmente l'energia, cioè vedo che qua tu riparti in corsa. Ti sentirai ispirata, ispirato, brillante, creativo. La comunicazione torna fluida, potente, sei affascinante, le idee si accendono come scintille. Cioè questa è una carta che dice mi butto, dico quello che penso, avvio quel progetto, lo faccio. Quindi nel concreto cosa accade? Che a inizio anno potresti sentirti un po' fraintesa o bloccata, o bloccato nel comunicare. Però poi vedrai qualcosa da un'angolazione diversa e questo ti cambia dentro. Ti difendi, affermi un certo confine, prendi una posizione in una conversazione o in un progetto e poi parte un'energia nuova, comunicazione ispirata, contatti veloci, idee che si trasformano in movimenti concreti. Qua vedo dei possibili, un breve viaggio, vedo, all'inizio no, però dopo vedo un breve viaggio. Può essere un viaggio di formazione o un'iniziativa che ti accende l'entusiasmo. Fatto sta che io vedo che tu ritrovi la tua voce e non torni più quella di prima, quello di prima. Bellissimo, ok. Andiamo a vedere la quarta casa, che è la casa della casa, la casa delle radici, la casa della famiglia. Vediamo un po'. La regina di denari, la regina di spade, il 5 di bastoni. In famiglia ci potrebbero essere alcuni contrasti che verranno risolti alla luce della tua consapevolezza. Cioè, allora ti spiego, cioè come se fosse qua un teatro, no? Dove queste due regine si guardano, cercano di trovare un punto d'accordo, ma ognuna ha le sue posizioni. Cioè qua ci sono due energie femminili in casa, fortissime. Quindi potrebbero essere due donne reali nella tua vita, potrebbe essere una madre, una sorella, una suocera, una compagna, una figura femminile di riferimento. Oppure sono due aspetti della tua stessa anima che devono conciliarsi. La regina di denari, questa è la casa, questo è il calore, la cura, il quotidiano, il nutrimento, no? È la donna che vuole stabilità, è la donna che vuole ordine, è la donna che vuole radici, un nido sicuro. Quindi tu parti così, desiderando la pace, desiderando la quiete, desiderando la sicurezza materiale ed emotiva. Può anche indicare questa carta qui che ci sarà un miglioramento in casa, o un acquisto, o una ristrutturazione, oppure una voglia di creare un ambiente più bello in casa, oppure maggiore responsabilità verso un familiare avrai, ok? La regina di spade però è la mente, l'altra energia, qua la lucidità, la decisione, anche a volte la freddezza necessaria, no? L'assertività. Questa carta porta un taglio, cioè un chiarimento, una presa di posizione dentro la famiglia. È come se tu dovessi mettere dei confini. Devi dire la tua verità, devi scegliere con logica qualcosa che riguarda la casa e le radici. Quindi può significare distacco da una dinamica familiare pesante, un chiarimento importante, una decisione razionale legata a un acquisto di una casa, a un trasloco, oppure una scelta netta su come vivere o con chi vivere.
Cioè, è una carta che rimette ordine, mi spiego? E qua c'è un po' di terremoto. C'è questo 5 di bastoni, mi dice che ci saranno delle discussioni, punti di vista diversi, caos momentaneo, energie familiari un po' disordinate, o divergenze sulla casa, o divergenze sui soldi, o divergenze su gestione familiare. Questa non è una carta negativa, è una carta che ti dice qui c'è da mettere le cose in chiaro. Qui ci sono energie che si devono riallineare, mi sta dicendo. Cioè, è come una prova iniziatica dentro il nido di casa, no? Quindi all'inizio dell'anno tu sentirai il bisogno di più stabilità e radicamento. Una donna importante oppure un ruolo femminile nella tua psiche ha molto peso, però serve una decisione netta, un confine o un chiarimento familiare, una scelta logica. Ci possono essere queste discussioni molto vive in casa, che sono legate soprattutto a organizzazione, a soldi, a trasloco, a spazi. Quindi per alcuni di voi può arrivare proprio un cambiamento abitativo, oppure l'idea concreta di rinnovare proprio il tuo ambiente. Questo vedo. Dopo un periodo di caos si crea un assetto più maturo, più sano, più ordinato, perché c'è questo confronto. Cioè è una casa che pulsa questa, che vive, che fa rumore, sì, però apre la strada a una nuova stabilità. Ok? Che risolto il 5 di bastoni è questo, gli aspetti di te o gli aspetti esterni che sono uguali, che è la stessa cosa, per mettere in assetto queste due energie, che si possono dare tanto l'una all'altra, no? Ok, bel movimento c'è qua. Vediamo la quinta casa, che è la casa della creatività, dell'amore leggero, dei flirt, della sessualità vivace anche, no? Andiamo a vedere. Paggio di coppe, il mago. Oh, ma questa è bellissima questa casa. E il 4 di bastoni. Io ti vedo sorridere dopo tanto tempo, ma sorridere proprio di gusto. E qua vedo innamoramento dolce, tenerezza, il cuore che si apre senza paura. Cioè tu entri nel 2026 con nuove emozioni, una creatività più istintiva, più selvatica, con la voglia di giocare, con la voglia di sperimentare, di sentirti leggera, leggero. C'è il desiderio di un amore semplice, di un amore sincero. E questo vedo può indicare un flirt qua, oppure un messaggio affettivo o una nuova ispirazione artistica. Ti dico anche un'altra cosa, perché siccome è la casa dei figli e delle figlie per chi lo desidera, questo è un anno in cui la notizia di un figlio in arrivo o di una figlia in arrivo per chi lo desidera, che sono ben aspettate. C'è come se qualcosa dentro ricominciasse a vivere, mi spiego? Il mago ti dice hai tutti gli strumenti, adesso puoi iniziare, adesso puoi fare sul serio. Quindi in amore questo indica un nuovo inizio importante per te, una persona che entra con un forte impatto, un amore che nasce da un dialogo, da un progetto comune, la possibilità di costruire qualcosa, se parliamo d'amore. Siccome qua abbiamo emozioni, amore, no? Anche nella creatività è amore, la stessa cosa. Nasce un nuovo progetto creativo, un'idea prende forma o un talento tuo si manifesta, cioè tu torni ad essere protagonista della tua vita creativa ed emotiva. E da quanto tempo non succedeva? Te lo dico perché mia madre è cancro, quindi ecco. Eh sì. E poi vedo il 4 di bastoni che è festa, stabilità, gioia. Io vedo che un amore che si consolida, oppure una relazione diventa più seria, o un incontro porterà stabilità, oppure un progetto creativo che funziona. Però anche una celebrazione questa può essere, un fidanzamento, una convivenza, un'unione, una festa di famiglia. È come se il tuo cuore dicesse finalmente mi sento a casa con quello che provo. E quindi nel concreto cosa significa? A livello di fatti veri, pratici, no? Che tu in quest'anno ti innamori o ti rinnamori. Però come lo fai? In modo fresco, leggero, dolce. Arriva una persona con cui c'è chimica, chimica mentale, chimica creativa, non solo emotiva. Un amore può diventare ufficiale, qua si parla di relazione seria, di progetto comune, di un passo avanti. E per tutte voi, tutti voi che siete creativi, trovate questo è il vostro anno. Perché? Perché le idee diventano realtà. Abbiamo un pubblico che risponde alle vostre idee.
un pubblico che risponde bene, le energie si sbloccano. Per alcuni di voi potrebbe esserci una festa di famiglia importante oppure una celebrazione legata ai figli, alla casa o alla coppia. Cioè, la quinta casa per te è una casa di nascite, o di amori, o di progetti, o di ispirazioni, o di nuove energie. Cioè, è una parte dell'anno proprio in cui tu riderai, creerai, amerai e sentirai di meritartelo. Bellissimo, questo è il tuo anno del riscatto, del riscatto, sono veramente felice. Adesso andiamo a vedere la sesta casa, che è la casa del lavoro e della salute. Lavoro 8 di denari, ti vedo lavorare, infatti impegnatissima, impegnatissimo il carro, qua ci sei tu. Oh Signore, la giustizia. Qua fai, i tuoi sforzi verranno ripagati economicamente, te l'ho già detto qua. La giustizia divina, cause legali, situazioni, soldi che dovevano arrivarti. Qua fai un salto di qualità, quest'anno già lo vedevo nella seconda casa. Guadagnerai di più. Ok, guadagnerai di più, un posto prestigioso, un posto dato dalla giustizia o un trasloco, scusami, un trasferimento, sì. Cioè, come se l'universo ti dicesse adesso ti vedo e ti premio, la giustizia. Cioè, il lavoro quotidiano, tutto quello che farai quest'anno col tuo talento, dove avrai più intenzione, meno distrazioni, più amore nei tuoi strumenti, avevamo anche il mago lì, è come se questo ti porterà dei grandiosi frutti quest'anno, è come se la vita ti dicesse fai bene quello che fai, 8 di denari, e io farò bene a te, va bene? C'è proprio la consacrazione dello sforzo. E tu riesci a fare come se qua tu prendessi decisioni, che lo so, per molti cancro è difficile, cioè impuntarsi su una decisione, no? Abbiamo visto prima anche che tu lotterai per le decisioni tue, quindi tu deciderai, prenderai posizione, prenderai velocità qui con il carro, cioè come io qua vedo avanzamenti di carriera, nuove responsabilità, ruoli più prestigiosi, contratti che si sbloccano, anche trasferimenti, ripeto, che portano prosperità. Questo è un movimento che viene dall'alto, Cioè, quando il daimon, che è il tuo amante mistico, il tuo spirito guida, ti chiama a un livello successivo. E con la giustizia abbiamo il riconoscimento, cioè quello che meriti. Questo porta a contratti firmati, situazioni che si mettono in ordine, soldi che arrivano da questioni burocratiche o legali ed equilibri che si raddrizzano. Questa è la carta che ti dice hai dato e adesso ricevi. Oppure hai sostenuto e adesso vieni sostenuto. Cioè la giustizia qua chiude il cerchio che viene aperto dall'8 di denari. Se hai messo precisione, la vita ti risponde con precisione. Se hai messo lealtà, la vita ti risponde con lealtà. Se hai seminato competenza, arriva il raccolto. Questa sesta casa è come è la maturazione, il livello successivo. È lo slancio che porta proprio qualcosa di meraviglioso. Ti ripeto, già nella seconda casa l'avevo visto, ricca e benedetta. Cioè l'energia qua dice chiaramente migliori, avanzi, vieni ricompensato. È l'anno in cui il mondo si accorge del tuo valore, è l'anno in cui il lavoro diventa la via che porta prosperità. Quindi è una casa che davvero riconferma tutto. Quest'anno tu ti affermi. Ti rialzi, vieni pagato in denaro, in dignità, in nuove opportunità. E tutti gli dei ti benedicono, te lo dico prima della fine della lettura perché veramente io sono strafelice di questa cosa, Felicissima e molto emozionata nel leggerti queste carte, bellissimo, bellissimo. Me le bacio un po', così anche mami sta tranquilla. Bellissimo, bellissimo. Allora, sesta casa, settima casa, andiamo a vedere la casa delle relazioni, che già ci hanno accennato nella prima casa, no? Dei contratti, delle relazioni stabili, andiamo a vedere. E qua abbiamo la temperanza, mi conferma questa cosa. Mi conferma l'asso di coppe e il 2 di denari. C'è una bellissima storia d'amore qua. Sì, questo è l'amore che guarisce, la temperanza.
Non è l'amore che ferisce, che invade, no, è l'amore che guarisce. Io qua vedo che ci saranno per te delle relazioni che scorrono con calma, con sincerità, ci saranno comunicazioni limpide, nessun teatrino, nessun bisogno di difendersi. Qua vedo una connessione che viene proprio dal mondo spirituale, come tutte d'altronde, però qua proprio lo sentirai. Questa è un'unione che ricuce quello che è stato lacerato negli anni scorsi. Tu non dovrai più rincorrere, tu non dovrai più placare le tempeste. Qua io vedo l'energia pacifica, saggia, proprio come due acque che si mescolano nel punto esatto. E questo me lo conferma l'asso di coppe, qua c'è la nascita di un sentimento vero. Questo è l'innamoramento che sboccia puro, fresco, traboccante. Qua vedo un cuore nuovo, una possibilità nuova, un amore che viene da un'intenzione pulita. È la coppa che si riempie da sola senza forzare nulla. Questa è un'accoglienza reciproca. Questo è il tuo cuore che si apre di fronte a qualcuno che ti vede davvero. Questo è amore. Questo è amore vero. Perché? Perché non è drammatico, non è squilibrato, non è manipolativo, non è tossico, è un amore perché è semplice. È amore perché è vivo ed è semplice. E questo è il ballo sacro, la danza sacra, due di denari, tra due persone che imparano ad adattarsi l'una all'altra senza perdersi. Questo è l'equilibrio nella pratica quotidiana, i denari, no? Organizzare i tempi, armonizzare la vita lavorativa con la vita privata, trovare un ritmo condiviso, costruire insieme senza fretta, senza pesi. Il due di denari è come se ti dicesse ce la facciamo, troviamo il modo, funziona. Quindi se puoi avere dubbi sulla compatibilità di questa persona che arriva, si dissolvono. È come se l'universo stesse cucendo una relazione che non è solo emozione, asso di coppe, ma anche gestione armoniosa della vita quotidiana, presenza, concretezza, entrambi, ok? Quindi la tua settima casa ti dice che entri nell'anno in cui l'amore è acqua viva, la temperanza porta armonia, guarigione, respiro comune, nascita di un sentimento pieno, equilibrio nella realtà e nel quotidiano. Questo è un amore che non chiede prove, non chiede sacrifici inutili, non chiede compensazioni. Questo è un amore che scorre e sostiene entrambi. Un amore che cresce mentre tu cresci, un amore che si incastra nella vita senza sconvolgerla, due di denari, ma elevandola. Quindi questa è una grande benedizione, questo è un amore buono, un amore vero, un amore che resta. Bellissimo ragazzi e miei ragazzi, lo vedevo già dalla prima casa. E vediamo questo amore bellissimo, che cosa ti dice. Non sto dicendo i segni zodiacali perché è limitante per me, perché ognuno ha nel tema natale tutti i segni, vi dico l'energia, però qua mi balza all'occhio una cosa, la temperanza è il segno del Sagittario, mio padre è Sagittario, mia madre è Cancro, quindi comunque vabbè può essere indicativo, però strano, cioè interessante. Vediamo cosa ti dirà questa persona. Solo tu mi fai sentire così. C'è una bellissima compensazione qua, solo tu fai sentire questa persona come la farai sentire. Com'è che la farai sentire? Ce l'hanno detto i tarocchi. La fai sentire accettata, la fai sentire amata, non rubandole spazi, ma condividendo spazi comuni, al tempo stesso dando ognuno dei due priorità alle vostre cose e anche alla vostra vita privata, ok? Cos'altro? Tu guardi le stelle, stella mia, e io vorrei essere il cielo per guardare te con 1000 occhi. Che cosa avevamo qua? La stella. Questo è un amore mandato dalle stelle, eh? È un amore mandato dalle stelle, mi parla di guarigione, la stella di sognare ancora, di sognare, di vivere romanticismo e passione insieme. È una carta di grande spazio questo oracolo, da grande spazio emotivo.
Che cos'altro ti dirà questa persona? Se per baciarti dovessi poi andare all'inferno lo farei, così potrò poi vantarmi con i diavoli di aver visto il paradiso senza mai entrarci. Farebbe di tutto per te questa persona. È una stesa stupenda, eh? Non aggiungo altro perché sapete che se no per ogni casa farei un'ora. Mi mantengo lì, tanto andremo a fare le letture d'amore durante l'anno, è stupendo, veramente grandioso. Ok. Ottava casa, la casa della trasformazione profonda, anche dell'erotismo, della sessualità, anche di ciò di cui ti vergogni, no? Cosa c'è nelle nostre profondità? Vediamo un po'. Abbiamo l'imperatore, il matto, il 3 di coppe. Una cosa a tre c'è qua. No, scherzo. Oddio, vabbè, per chi volesse sperimentare il matto, una cosa a tre, c'è la cosa a tre. Cioè, te lo dico perché è uscito, te lo dico. Con un imperatore. Vabbè, questa è la cosa più superficiale che emergeva. Adesso scendiamo nel dettaglio, nella profondità sull'ottava casa. Allora, qua chiaramente io vedo un movimento interiore, perché l'ottava casa che porterà gioia. Va bene? Allora, l'imperatore mi dice che tu in questa casa, ottava casa, sarai sovrana o sovrano del tuo inconscio. Cioè, la presa di potere sui tuoi limiti. Cosa vuol dire? Che negli ultimi anni tu hai subito tante cose, emozioni non digerite, traumi che bussavano di notte, vecchi legami karmici difficili da sciogliere, molto probabilmente. Adesso l'imperatore ti dice, adesso sei tu il capo dei tuoi abissi. Cioè sei diventata regina degli abissi, Persefone, o Ade, ok? Cioè non è più l'inconscio, le tue paure a dominare te. Sei tu a mettere ordine nel caos interno, a decidere tu chi entra e chi esce, a dire sì e no con fermezza. Questo è un livello nuovo di padronanza emotiva tua, è un upgrade dell'anima. E questo, che succede? Questo è un miracolo. Il matto qua è un miracolo. Cioè la rottura del voto interiore che ti teneva in gabbia. Questa è la capacità di fare un salto oltre i tuoi tabù, oltre la vergogna, oltre la paura di essere giudicata o giudicato. Quindi a livello energetico io vedo che ci sarà libertà erotica, libertà spirituale, libertà identitaria, libertà nella percezione del tuo corpo. Perché il matto ti dice tu non sei più prigioniera o prigioniero del tuo passato e soprattutto hai il diritto di godere. Il matto è il godimento. Cioè questa carta ti renderà più spontanea, più spontaneo, più curiosa, più aperta al mistero. Ecco perché ti ho detto una cosa a tre. Ma non è, cioè non è solo quello, cioè, è proprio meno giudicante, perché non giudicherai più il tuo corpo, te stessa o te stesso. Certo è che non ti accontenti più della superficie. Vuoi sperimentare, vuoi provare, vuoi vivere la vita in modo pieno. E questo è il balsamo. Questa è la celebrazione dopo una lunga discesa negli inferi che hai fatto negli anni precedenti. Questa è la guarigione da un antico blocco, perché parliamo dell'ottava casa, che è la casa profondissima. Questo è un ritorno a godere, un ritorno al piacere. Questa è la leggerezza dopo un periodo di pesantezza emotiva. Questa è la gioia condivisa che spezza vecchi traumi. Un gruppo anima che sostiene questo processo per te, come se l'anima ti dicesse sei passata attraverso la tua notte oscura, adesso puoi ridere, te. Cioè, pazzesco. Quest'ottava casa è la casa del serpente che cambia pelle per te. Tu cambi pelle per davvero. L'imperatore ti dà struttura, il matto rompe le catene e il 3 di coppe ti celebra la rinascita. Questa energia dice chiaramente questo. Tu guarisci un antico tabù, di qualsiasi si tratti. Recuperi il diritto al piacere, io ho diritto al piacere, e trovi una nuova sovranità sul tuo mondo interno. Quindi questa sessualità diventerà più giocosa, allegra, curiosa. Però questo è solo il frutto visibile di un processo molto più profondo. La liberazione dell'energia vitale da antiche prigioni. Quest'ottava casa è un portale e tu lo attraversi danzando. Cioè, ma io ti faccio un applauso vero
Wow, strepitoso, strepitoso, veramente bellissimo. Ora, nona casa, è la casa dei viaggi lunghi, la casa della fede, la casa delle credenze, della spiritualità, degli studi superiori. Andiamo a vedere cosa ci dice. Ah, partiamo con la torre. È chiaro, prima di vedere le due altre carte, perché hai questo risvolto quest'anno? Perché è il tuo anno? Perché? Perché a livello di nona casa, credenze, strutture di questa natura qui, vecchie credenze, si rompono le credenze che ti hanno tenuto limitata o limitato fino a questo momento. Non a caso l'ottava casa, che è la casa proprio del piacere da cui sgorgerà la Kundalini, la ninfa, è aperta. E quindi le credenze, vecchie credenze si distruggono, la torre, certo. Apertura a nuovi orizzonti, 3 di bastoni e poi una bellissima regina di coppe, e qua ci sei tu. È molto chiara la cosa, allora, cioè, guarda, basta credere a quello che ti rimpicciolisce, basta. Questo è un dono divino, è il fulmine che colpisce la tua mente razionale quando questa mente razionale diventa una dittatrice. Tu negli ultimi anni hai creduto a tante cose sbagliate. Altrimenti questa carta qua non mi esce, non avresti il tuo anno questo. Quali sono queste cose sbagliate a cui hai creduto? Non posso, non sono abbastanza, non merito quella felicità, devo accontentarmi, se mi espongo soffrirò. Queste sono credenze devastanti che crolleranno totalmente, sono stati i tuoi carcerieri interiori. La torre li fa esplodere, boom! Questo è tutto il crollo delle idee che ti hanno tenuto in una prigione emotiva, nello psicopenitenziario. Questo è un cambio di paradigma irreversibile. E dopo il crollo che c'è? Bellissimo. In sequenza stanno queste carte, 3 di bastoni. Guarda oltre il vecchio sistema mentale di credenze mentali e dici: e se la vita fosse molto più grande di come me l'hanno insegnata? Sì, è così. Quindi amplierai i tuoi orizzonti spirituali, troverai una nuova filosofia di vita, si aprirà un nuovo sentiero, smetterai di ragionare per paura e inizierai a ragionare per possibilità. Questa è una carta che porta viaggi lunghi, studi, ispirazioni, soprattutto fiducia nel mondo, fede negli eventi. E qua è la chiave che chiude tutto, il ritorno alla fede. Nella tua emozione profonda, dopo che la torre ha demolito la mente tiranna, il 3 di bastoni ha riaperto la visione, tu arrivi tu, la sovrana delle acque interiori o il sovrano delle acque interiori. Vedrai le tue emozioni come un dono che ti indicano la via. La tua intuizione sarà la bussola, il tuo cuore sarà la verità, il tuo sentire è la sola forma di conoscenza che conosci. Questa carta ti dice chiaramente: la tua nuova filosofia di vita nasce dal tuo sentire, non nasce dalla paura. Tu smetterai di credere alle idee che ti hanno ferito e vittimizzato e inizierai a credere alla voce più antica, cioè la tua anima. Cioè, questa è un'iniziazione spirituale, Questa casa ti dice: la tua verità non la decide la paura, ma il tuo cuore. Tu ti ritroverai più libera, più vasta, più vera o più vero. Questa torre ha a che fare con questi 5 a inizi, che abbiamo avuto i 5 qua, avevamo un altro 5 qua, Mamma mia, questo è il tuo anno, ragazzi miei, già vi vedo celebrare, guarda, ragazzi, bellissimo. Capite che è l'anno 1, no? Cioè il mago, e tu ce l'hai il mago qua, da qualche parte c'è, eccolo. Allora, decima casa, dove avrai successo quest'anno? Beh, mi sembra che ce l'hanno ben detto, ma andiamo a quello specifico. Decima casa, casa del successo, dove avrai successo quest'anno? Paggio di denari, 4 di coppe, 4 di spade. Allora, in tutto ciò che ha a che fare con le nuove iniziative avrai successo. Smetterai di dire di accontentarti e saprai prenderti il tuo riposo. Non devi dimostrare nulla.
Sai che cosa vedo profondamente? Siccome avrai successo in tutte queste aree, lavoro, denaro, qua la cosa è più sottile nella casa dove avrai successo. Cioè tu avrai successo quest'anno non facendo di più, ma facendo diversamente. È questo tuo fare in modo diverso che ti porterà a tutti i riconoscimenti concreti che abbiamo visto. Il paggio di denari qua è una nuova via professionale, umile ma potente. Cioè, qua rappresenta tu che trovi un'idea o stai facendo un progetto o un tuo talento o un seme nuovo, un seme prezioso che darà nuove opportunità professionali, dei progetti che crescono lentamente ma in modo sicuro, un nuovo ruolo che avrai o una nuova identità lavorativa. Qua vedo corsi, formazione, nuove abilità, anche ti ripeto, come ti ho detto anche prima, la nascita di un business che parte piano ma diventa solido. Cioè il successo arriva da qualcosa che inizia ora e non riguarda ciò che è già esistente, ok? Questo è un inizio che diventerà un capolavoro, questo mi dicono. E questa carta, interessantissimo qua, il 4 di coppe nella casa del successo, sembrerebbe frenante, ma in realtà è la tua ascesi, cioè la tua liberazione. Tu avrai successo proprio perché smetti di accettare incarichi, smetti di accettare relazioni, smetti di accettare impegni che non risuonano più con te. Questo è il no selettivo ed è un grande successo per te. Ecco perché ti dicevo, è molto profonda la casa del successo per te qua. Questo è un no selettivo, libera il tempo, libera energia, libera desiderio, libera creatività, libera lo spazio per il nuovo lavoro che fa davvero per te. Il successo qua ti arriva dall'allineamento con la tua natura, non dall'adattamento a quello che vorrebbero gli altri. Ed è un salto quantico emotivo pazzesco. E questo 4 di spade mi dice che praticherete lo yoga sciamanico, la meditazione e il silenzio. Ecco perché avrete successo qua, in tutte le aree. A gennaio partiranno le masterclass e vi vedo già come dei razzi. Ma già con la pratica dei 21 giorni che state facendo, Il 4 di spade è la pausa strategica, non è un blocco. Questa è meditazione, yoga sciamanico, introspezione. Sei tu che rallenti fuori e dentro costruisci un impero. Questa carta ti dice il tuo successo arriva dalla lucidità che avrai grazie alle pause meditative, yoga sciamanico. Il tuo successo non arriva dalla frenesia. Sai come ti vedo? Come un samurai che si ritira un attimo per affilare la spada. E quando torna nel campo di battaglia vince. Questo vedo. E se no non si spiega tutto sto successo qua, capito? Tu vinci quest'anno perché scegli progetti nuovi e freschi, ti sottrai a ciò che ti scaricava prima e crei una strategia mentale chiara, limpida. E questo ti porta riconoscimenti concreti, stabilità, possibilità lavorative importanti, nuove entrate, il tuo nome che crescerà lentamente e con autorevolezza. Cioè, tu avrai successo nel creare un nuovo percorso professionale più maturo, più autentico, più redditizio, grazie alla capacità di dire di no a ciò che non ti nutre e anche di seguire una strategia chiara e intuitiva. Cioè è un anno in cui tu costruisci la tua vera carriera, non quella ereditata prima o subita. Qua tu costruisci la vera carriera. Bellissimo, sono strafelice di dirti queste cose. 11ª casa, la casa delle amicizie, delle comunità, dei valori condivisi, delle nuove alleanze. Paggio di spade, il giudizio, 2 di bastoni. Qua. Ti metterai alle spalle chi è sospetto,
cioè le amicizie, eccetera, qua c'è una rinascita, ti spiego. Sarai selettivo abbastanza, soprattutto perché ci saranno nuovi contatti, nuove amicizie e anche delle idee brillanti da condividere, anche delle persone che stimoleranno la tua mente, però sarai selettiva o selettivo, cioè c'è un po' un controsenso, sei aperta perché ti vedo curiosa, curioso, eccetera, perché magari sarai anche attratto o attratto da gruppi o associazioni che aprono degli orizzonti, però starai molto attenta o attento a discernere chi vale la pena nella tua vita sociale, chi vale la pena tenere nella tua vita sociale senza accettare la superficialità. Questo è il senso. Mi spiego? Perché qua il giudizio mi porta a una sorta di pulizia karmica, cioè nelle amicizie, nei gruppi, tu riconoscerai chi ha un valore reale per te e chi invece non è più utile al tuo percorso. Il giudizio mi parla anche di riconciliazioni, mi parla anche di ritorno di vecchie amicizie importanti, che magari possono avere un valore importante quest'anno. Qua mi parla di scelte consapevoli che farai di chi far entrare nella tua cerchia di amicizia e anche di iniziative che porteranno una crescita spirituale e professionale. Fatto sta che qua tu farai spazio per ciò che conta davvero, facendo delle scelte decisive per il futuro. Non si tratta solo di amicizie questo, ma di collaborazioni reali, di progetti concreti con altre persone perché c'è il giudizio. Quindi potrebbe indicare o una partecipazione a delle iniziative collettive, degli accordi con degli amici o partner professionali, anche dell'esplorazione di nuovi percorsi che allargano gli orizzonti, anche la pianificazione di obiettivi futuri insieme a delle persone affidabili. Va bene? Quindi quest'anno per te sarà come una sorta di giardiniere del mondo sociale, cioè semi nuovi, paggio di spade, elimina le erbacce, il giudizio, inizia a costruire collaborazioni solide e fruttuose, due di bastoni. Quindi le amicizie e i gruppi non sono solo divertimento, qua diventeranno degli strumenti di crescita, di supporto, di realizzazione dei sogni. Cioè tu imparerai chi vale la pena accogliere nella tua vita e chi lasciare andare, creando un terreno fertile per il futuro. Quindi questa casa mi parla di verità, di scelte importanti e di apertura verso ciò che conta davvero. Non a caso è il tuo anno questo, 12ª e ultima casa, la casa del karma, dell'occulto, ciò che non ti vedi arrivare. Vediamo un po'. 2 di spade, non te lo vedi proprio arrivare, quello che ti sto per dire. 7 di spade, 10 di spade. A ci picchia, qua si chiude un karma importantissimo. Attenzione, attenzione. Allora, il 2 di spade mi parla di momenti quest'anno in cui tu sarai chiamata o chiamato a fare delle scelte delicate, spesso senza avere tutte le informazioni in mano. Per esempio, potrebbe trattarsi di situazioni di lavoro o relazioni dove è difficile capire chi dice la verità e chi non dice la verità. Quindi c'è bisogno di fidarsi dell'intuito, di fermarsi a osservare prima di agire. È anche un invito a non farti trascinare dalle emozioni negative o da manipolazioni. Cioè questa energia qua ti dice non decidere di fretta, osserva prima di muoverti. Attenzione ai giochi nascosti, 7 di spade. Il 7 di spade mi dice che c'è qualcuno che potrebbe muoversi nell'ombra, qualcuno che non giocherà pulito. Può essere o un collega o una collega, o un conoscente, oppure una dinamica familiare sotto traccia. Allora, questo non è detto che... Allora, mi può parlare di tradimento emotivo, però io credo che ci siano degli inganni o delle omissioni, qualcuno omette qualcosa, oppure delle azioni non trasparenti.
Quello che mi dicono le carte è che tu devi restare vigile senza farti ossessionare. Questa carta è un invito a discernere con chiarezza, cioè è il momento di osservare le mosse altrui senza reagire impulsivamente. E poi arriva il 10 di spade, che è proprio il karma potente che si chiude, indica la fine di un ciclo karmico. Quindi questa cosa non te la vedi arrivare, però è necessaria. Potrebbe trattarsi di un vecchio schema o di una relazione che si chiude o di un blocco emotivo che si chiude una volta per tutte. È doloroso? Sì, forse un po', però è liberatorio, perché si apre spazio al nuovo. Io vedo che qui c'è una purificazione per te, perché è come se l'ultimo colpo di coda che ti toglie qualcosa a cui era attaccato, che non ti vedi arrivare, per questo splendore che abbiamo quest'anno. Quindi, cosa dice chiaramente questa 12ª casa? Che ci saranno delle prove nascoste da affrontare. Ci sarà bisogno di intuizione, di non reagire subito. Ci saranno delle persone o delle dinamiche poco chiare da osservare attentamente. Ma alla fine tu chiuderai un ciclo karmico importante. Se no non mi spiegavo tutta questa bellezza, no? Quindi questa è una casa di pulizia profonda. Ciò che non si vede, ciò che non ti vedi arrivare e arriva servirà a liberare energia, a fare spazio per ciò che conta davvero, anche se all'inizio potrebbe sembrare difficile, però alla fine ne esci più saggia, più saggio, più forte, più protetta o più protetto. Tutto lavora a favore della tua evoluzione. Qua il consiglio è: osserva, ascolta, non reagire di fretta e lascia che il ciclo si completi. Quindi potresti sentirti un po' vulnerabile, ma in realtà stai preparando il terreno per un anno nuovo di liberazione e prosperità. Accipicchia! Beh, era necessaria questa 12ª casa in questo modo. Guarda, vediamo cosa ti dicono adesso le carte del drago immaginale per mettere la ciliegina su tutto, soprattutto per andare incontro a questa emozione, quello che arriva che non ti vedi arrivare, quindi sarà necessario usare l'intuizione. Salvatevi il video e riguardatelo durante l'anno, ragazze e miei ragazzi, per seguire il sentiero di questa meravigliosa creazione, ok? Vediamo cosa ci dicono le carte del drago immaginale, Cancro 2026. Guarda, io non aggiungo niente perché la montagna è la carta più forte di tutto questo mazzo. Ti dice: non hai bisogno di sapere niente, avrai tutto ciò che desideri. Te. La montagna. Questa carta, guarda, te la leggo giusto a onor del vero. Guarda, 19. Mamma mia, è il tuo anno questo, È il tuo anno. Ti dico solo questo, il responso che ti dà il drago è questo. In presenza di questa carta sai che sei sulla giusta via. Ciò che desideri si compirà, poiché la tua volontà è una con la volontà della montagna. Non ci sono ostacoli. Fatti lo screenshot. Non ci sono ostacoli. Quindi ti dice: affinché questa energia convogli in tutte queste meravigliose direzioni, esci all'aperto, stai nella natura e bisbiglia all'anima del mondo questo mantra in sanscrito: Sabbe Satta Sukhi Kontu, che conoscete ormai tutta la nostra famiglia, che significa possano tutti gli esseri essere felici. Dedica i meriti che si sprigionano da tutte le tue azioni positive quest'anno a tutti gli esseri, perché verrai ricompensata dalla giustizia divina. Wow, mamma che emozione! Io vi ringrazio di queste emozioni, sarò contenta di dirlo a mia madre subito. Adesso, ragazze mie, ragazzi, in attesa strepitosa, vi faccio un in bocca al lupo abnorme. E noi ci sentiamo prestissimo e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua.